Il mio nome è Jolin Kujo La mamma mi chiama Jojo Amo la mamma E mi piace Kai Kai è timido Solo io lo vedo Lui è Kai Kai Ok ciao sono Sara O Seira Questo è il mio canale Se vi va iscrivetevi Mettete mi piace Mettete mi piace alla pagina Facebook In cui scrivo minchiate Anche in ambito cosplay In cui faccio set fotografici magari E se volete potete consigliarmi Dei video da fare Dei video da fare con chi O cose così E mi posso lasciare il mio account Telegram sotto il video magari Così possiamo parlare un po' O cose così O cose così Vabbè Ciao a tutti Ciao a tutti